C'è un po' d'aria? Sì, sì, qua quando vuoi Provo Eh, ce l'abbiamo fatta C'è un po' d'aria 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 Eh, qua adesso non tiene più Ah, ah Ah Ah, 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 ah Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E ci siamo. Il cane non me l'ha ancora visto. Grazie a tutti. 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 Come arrivi, vento nullo, freni e non recuperi niente. Ok, ci siamo atterrati a posto. Ok, ci siamo Renato. Renato, Renato, mi dicevi? Sono atterrato nel prato normale, quindi scendi pure con calma. Va bene. Va bene. Vediamo se ha filmato. Sembra, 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 sembra,